Ho avuto un dono e il dono cercherò di portarlo ovunque. Francesco, un nuovo respiro da maggio scorso, un nuovo risveglio con nuovi obiettivi e nuovi sogni da realizzare grazie al suo nuovo cuore, non un cuore a caso. Francesco, 46 anni, veneto di Rovigo, è il primo in Italia e al mondo a cui è stato trapiantato il cuore da un paziente in morte cardiaca. Quando mi hanno fatto la proposta sono andato dritto per dritto. Uno, perché sapevo che avevo bisogno. Secondo, perché sapevo in che mani ero. Di conseguenza, sì, il mio cuore funziona e va. Francesco con la sua storia è già negli annali dei trapianti della medicina come momento di svolta della chirurgia cardiaca, successo avvenuto grazie al professor Gerosa, primario della cardiochirurgia di Padova, e tutto lo staff che l'ha affiancato. È lui a spiegare perché si è dovuto attendere 20 minuti prima del trapianto. Il concetto di morte è uno solo, cioè la cessazione irreversibile delle funzioni cerebrali. Poi abbiamo due modalità di accertamento della morte, una di tipo neurologico, quindi la morte cerebrale, e qui il cuore batte, e uno invece un accertamento di morte cardiaca, che è la registrazione dell'elettrocardiogramma piatto per 20 minuti in Italia. Nel mondo anglosassone può oscillare dai 2 minuti dell'Australia ai 5 minuti dell'Inghilterra. E chiaramente un tempo di ischemia, tecnicamente si dice di ischemia calda, arriva fino a 45 minuti prima che il cuore si fermi, e poi la registrazione dell'elettrocardiogramma piatto. Il successo di questo trapianto ha dato il via ad altri interventi di questo genere e da oggi, da inizio anno, se ne contano 4 sempre a Padova e 17 in tutta Italia. Il professor Gerosa con il suo team ha fatto un lavoro eccezionale. Si pensi solo che uno dei grandi limiti sono le donazioni di organi. Pensare di poter avviare questi trapianti da cadavere significa ovviamente aprire un nuovo corso. Dall'altro noi abbiamo già raddoppiato i trapianti rispetto all'anno scorso e il Veneto è una delle prime, se non la prima regione in Italia, a danni alternati per numero di trapianti di cuore.